Fere, dobbiamo iniziare Sì Ho un po' di paura ad aprirle Allora, non so se essere felice o preoccupata Sai com'è, non si sa mai cosa aspettare Partiamo insieme, lo so che è una gara ma partiamo insieme Facciamone pochi alla volta e poi acceleriamo piano piano Ok, allora Per l'ora è andata abbastanza bene, nel senso che Guarda quanti oggetti abbiamo trovato, Fere Tanti oggetti strani, ok, vado Gli hai trovati tutto Fere, Fere, Fere No, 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 perché? Fere, facciamo che li apro solo io Non lo voglio più fare, Stef Le apro solo io Guarda, se io ne spacco poi tre alla volta per sbaglio Non è possibile Stef, aiutami Fammi uscire Aspetta, ti salvo Fammi uscire, ti prego Fere, non morire Aiutami, Stef Ti prego Non lasciarmi, mi scatta Ma stai affogando ancora? Eh sì, certo, adesso sta affogando E continuo Addio, vabbè, vabbè Comunque c'è un esercito di maiali in giro per la nostra isola Allora, io ti mollo e inizio ad aprirne tantissimi Vado di nuovo, Stef No, Fere, non farlo Ok Non è successo nulla Era un cartello, un cartello Per la prima volta non è successo nulla, Fere Esatto, esatto Ok, allora io rompo Picchialo, picchialo veloce Picchialo prima Che ci assalti Muoviti Dobbiamo stenderlo Colpa tua questo Ok Oh mamma mia No, sono caduto Fere, abbiamo un problema Oddio, oddio no, ti prego Mi puoi dare una mano, Fere Ci provo Ti prego No, stai combinando tu Ah, stai combattendo anche tu sto coso Che cos'è secondo te? Sottoterra Non lo voglio sapere che cos'è Tu picchialo e basta Mori Ci sta rallentando un sacco sta cosa L'ho buttato giù L'ho buttato giù Oh mamma mia, Fere Fai il Ma io stai Ma perché tutti a me? Questo è positivo, Fere Perché hai distrutto tutti questi lucky block Eh, vabbè, sì Quello è buono Non lo metto in dubbio Però è uno stress Perché a me capitano sempre le cose scomole Dove sei? Dove sei? Sopra, sottotitamente su Vieni qua Il nostro slime è venuto da voi Avete visto? Sì, non ho notato Ma è stato nato da voi Tranquillo Menomale Ci volete dare i vostri mob? Fere, facciamo un attimo allo spuntino, dai Lo so che volevi un pezzo di pizza Mangiatela Ma non ho bisogno I miei panini Guardali Lasciala qui, lasciala qui Guarda che devo buttare un po' di cose Sono più buona questa pizza Oddio Oddio, oddio No, no, no Allora, lo faccio cadere Lo faccio cadere Vai, vai, vai Mi ha ucciso Mi ha ucciso No, no, fortissimo Mi ha ucciso No, no Non ti vogliamo, zombie Non ti vogliamo, grazie Puoi andare in un'altra isola Magari in quella di Lion Non si può andare lì, va bene Sì, lì sarebbe perfetto, Steph Fare questo slime Vabbè, ci penso io Ok L'ho stesso, però Eh, ovviamente Li butto giù Ok Cadete Buttali giù, buttali giù, buttali giù Giù, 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 giù Ok Ok Ok, ok C'è ansia Ho un cuore di vita Mamma mia Curati, curati, curati Più che altro ormai c'è il caos Hai mai trovato un accendino, Fere? No, no No, però ho ritrovato uno zombie gigante Teneti Corri Ok, tutto a posto Aiutami, Steph No, vabbè La gabbia, Steph Mi stai lasciando proteggiare sto mostro Mi sono caduti lì in villa d'osso Apri la gabbia Qua qua c'è Cosa è di Iron Non ce ne facciamo nulla E vabbè, ma che questi zombie giganti Ci devono capitare ogni due secondi E lo so Guarda un attimo l'isola di Lion Ma che cos'è? Guardali Non lo so cosa sono quelle c'è Hanno dei panini assassini Ma mentre li guardavo Mi hanno buttato giù Attenta, Fere Aia, aia Picchialo Ah, cilenti Ti ha ucciso Ti ha ucciso È fortissimo Sì, straforti Fere, ma chi è questo coso? Poldo Maggiore Che ti tira dei panini Ma ti sta tirando panini Fa male Non prenderli in faccia Mi raccomando Ah, tanto ce l'ha con te Io sono tranquillissimo No, no, no Picchialo anche tu No, no, no Io butto di sotto Ciao, addio Ciao È stato un piacere Conoscerti Ciao Questa volta non c'è più Però mi stava simpatico Eh, sì, era molto carino Stanno avendo qualche problema Col panino assassino Spero che non ci peterà anche a noi Vabbè Continuiamo ad aprire È buono, Steph Come hai detto anche a me È buono che tu riesca a distruggere Così tante Lucky Block assieme Va bene, va bene, va bene Io sono felice, infatti Per vincere quello Ne vale la pena Quindi continuiamo Ma perché devi costantemente ritornare? Cosa vuoi da noi? Diccelo Vuoi qualche panino? Te lo diamo Ne abbiamo in abbondanza Anzi, ne abbiamo fin troppi Vai, vai, vai Tutti assieme Tutti assieme Non lo so Guarda, Ferro, un fortino Guarda, un fortino qua Guarda che bello, eh Però aspetta Apriamo anche questi Vediamo che succede È appena ci sono Lucky Sheep Povera Scusami Perché sta esplodendo tutto? Non lo so Perché c'è di ticino C'è un po' d'ammagione Che mi tira i panini Dalla loro isola Non è possibile Ma come? Ferro, come faccio? Non lo so Io sono in gabbia In questo momento Sto prendendo fuoco Quindi Non è che mi sta andando Molto meglio, Steph Purtroppo Ma tu stai cercando Delle armi forti? No, io sto provando Comunque ad aprirli Ma mi va sempre male Sempre Cioè, mi sa che qua Di fortuna Non c'è neanche un bricolo Aiuto Ma che cos'è? Ferro, abbiamo i lupi Che ci difendono Guarda i lupi Che ci difendono Guarda i lupi Bravi Guarda lì Guarda la scena, Steph Ferro, ma ce n'è un altro Ma perché continuano ad apparire? Sono troppi Io sto sfruttando le cascate Per non cadere nei buchi Vabbè Picchia sto panino È fortissimo È fortissimo Ma quanto è forte È più forte di quello mangione? È più forte di poldo Sicuramente Sì, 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 assolutamente Oh, non muore più Vai lupi Aiutateci Vai lupi Difendeteci Aiutateci Vi prego che qua Non ne caviamo piede Non schiatta Io non ce la faccio Io non ce la faccio Oh mio Dio Buttalo giù Buttalo giù Buttalo giù Uff Ok Bravissimo Ce l'abbiamo fatta Ferro, ce l'abbiamo fatta Aspetta che mi mangio un po' il letto Qua Giù, giù, giù Andiamo, andiamo Che succede? Come sta andando? Malissimo C'è un po' di caos È un putiferio È un putiferio Ma quanti minuti siamo? Più che altri Allora, siamo intorno alle 8 minuti Quindi siamo Più o meno metà purtroppo Sì Ok Voi quanti ne avete aperto secondo te? Allora Tanti perché sono capitati due buchi di quelli assoluti Quindi con quelli abbiamo fatto davvero tanto Questo non fa bene, Anna Devi devastare Devi devastare allora E comunque il vostro pallomongione ci stava tirando a noi le cose Davvero? E non va bene Mi stava tirando i panini Mi faceva malissimo Ah, un creeper Allora A giudicare dalla situazione in corso Abbiamo culminato entrambi un bel disastro Eh Sì È un campo di battaglia Allora, io non vorrei dire Ma credo che noi siamo un po' in vantaggio, caro Secondo me Questo lo vedremo a conti fatti Però potrebbe essere Secondo me sì Secondo me sì Però Sai che ti dico? Sai che ti dico? Quanti minuti ci rimangono? Ci rimangono sei minuti Ok Questi ultimi sei minuti saranno un delirio Perché Entrambi abbiamo Le asce potenti E le spade potenti E Anna Però non me la Me la infili in un occhio Questa spada potenti Eh, stai attenta Siete pronti Questi ultimi sei minuti? Sono prontissimo Io la mia ascia Spacca tutto Spacca tutto Velocissima Rischiamo, rischiamo Devo fare più blocchi Sono già morto Ma come? Ma come? Io resisto Tra il fuoco e le fiamme Ok Vai Oh mio Dio Abbiamo fatto un disastro Ferre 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 abbiamo fatto un disastro Oh mamma mia Steph aiuto Steph perché stiamo facendo questo? Io continuo a spaccare Io continuo a spaccare Non me ne frega nulla Non sta andando bene Mi piacciono Ma sono in trappola Basta Sono sempre in trappola Sono avvelenata pure Ferre picchia Dobbiamo liberarci un po' di tutto Quello che abbiamo fatto arrivare Oh mio Dio Che casino incredibile Vabbè Io torno Oh no Ma perché mi devono capitare Poi sempre questi fortini? Fare occhio che c'è uno zombie gigante Ok Ok Tutto molto sobrio Vado a picchiare lo zombie Non fa neanche più a camminare Io sto spaccando tutto No non fa più neanche a camminare Steph Cioè non so più dove andare Non so più dove andare No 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 il buco no il buco no il buco no il buco no Eh vabbè Dobbiamo fare davvero sei minuti così Sì Ok che voglio vincere però Non so se posso reggerli No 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 Oh mamma mia Steph È sempre peggio qui sopra Lo so Steph Eh Che cos'è? Che cosa? Cioè è un insetto dei panini Questo probabilmente sai che cos'è Steph? Ah ah È l'insetto che c'è dentro i panini del McDonald's Perché quelli di Burger King sono buoni scusami eh Ah la propaganda non l'avevo capito Tiriamo acqua al nostro umulino scusa Pensavo stessi insultando a me che quando mangio McDonald's Anche a te anche a te Perché tu non lo devi mangiare È il nostro avversario il McDonald's Guarda Ferre cosa si fa ai mostri Agli insetti dei panini Hai visto? È già morto Non c'è più E l'ho buttato di giù No Ferre Oh è tornato Ma come ha fatto? Che schifo Che schifo È scomparso sì? È terribile Sì è scomparso Sembre Red Ferre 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 Lo so che è controproducente Però pensate una cosa Andiamo nella loro isola un attimino A fare cosa? Vieni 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 A disturbarli Li facciamo paura da dietro Loro non se l'aspettano Perché c'è un caos incredibile Ok E noi li assaltiamo l'isola Ma cosa vuoi fare? Ci devi uccidere Tipo le Bad Wars Esatto Andiamo dietro ad Anna con l'ascia E li picchiamo Ma l'aion è appena morto È una tristezza Pronta Vai Guarda aspetta è stata chiuda Aspetta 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 Povera Appena esce All'attacco All'attacco su Non possiamo attaccarla Ma come? Vabbè è una tristezza All'attacco Vabbè andiamoci Andiamoci E' stato tristissimo Non abbiamo fatto per Davvero è stata la cosa più triste Che abbiamo mai fatto Mi butto pure Era tristissimo Comunque Mancano soltanto due minuti Fere Dobbiamo muoverci Muoviamoci Cerchiamo di vincerci questa sfida Perché ce la meritiamo Ce la meritiamo per tutto quello che è successo Quindi prendi il piccone Fere E buca tutto Vai Vai Fere Vai Fere È più possibile Fino alla morte Sono già morto Anche io Fere Stai facendo? Sto facendo un caos Sì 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 Stando sotto terra Mi sono Cos'è? Che cosa? Non lo so Ho bagato tutto Ho bagato tutto Ho bagato tutto Fere ho bagato tutto Cerco di tornare in superficie Ok rieccomi Dicevo che se vai molto sotto terra Inizia a scavare Tendi a morire Ma non riuscire a farne di più Finito Non riusciamo nemmeno a spawnare Ma neanche noi Finiamo qui Sì tanto siamo a 5.50 Sì non ci facciamo più Ok allora tutti in creative Prima che ci massacrino Vai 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 Mamma mia Ok via via Mamma mia È stata la cosa Più Impiastricciata Cioè in questi cubi È successo praticamente di tutto Ma anche a noi Cioè non si capiva più nulla Alla fine E secondo me Non ne abbiamo neanche aperti tanti Ma neanche secondo me Anche secondo me È stato un distruzione Comunque ora contiamo Ok adesso Io farò sparire Tutti i blocchi rimasti Nel nostro cubo Ok Ok Lui mi dirà Quanti esattamente Ne sono rimasti Vai Meno ne sono rimasti Meglio è Vince quello Che ne ha rimasti meno A noi ne sono rimasti Esattamente 13.335 Ok 13.335 Ma lo scrivo anche Esatto Scrivetelo 13.335 Non ha considerato Nessuno degli altri blocchi Vedi Perfetto Tranne quelli Ora facciamo lo stesso conto per voi Siete pronti per avere il verdetto Vai Vai Vado Da noi erano 13.000 Se voi ne avete di meno avete vinto Ok Ah no Quanti Ne avete 13.000 002 Abbiamo vinto Avete vinto Non ho idea di come sia possibile Di pochissimo Però ce l'abbiamo fatta Era un putifed Eh però Eh Eh E questi due Eh Per due non cambia niente Caro mio Però erano 13.000 004 Eh ce lo ricorderemo Sì Te lo devi ricordare Oh raga è stato Ne abbiamo vinto Ne abbiamo vinto No Non ha vinto niente Perché è stato un caos È stato Ci siamo vindicati di quello dei cosi Dei portini Esatto Questa volta abbiamo vinto noi Così imparano Uffa Però non è giusto Bisogna fare la rivincita Ma ma è stato un caos No No niente